sono nata con una rivoluzione diciamolo e in quel fuoco che sono nata pronta all'impeto della rivolta fino al momento di vedere il giorno il giorno era cocente mi ha infiammato per il resto della mia vita da bambina crepitavo da adulta ero una fiamma grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti